No, non ti preoccupare, non ti preoccupare, non so, non ti preoccupare qua, non ti preoccupare, fantastico, un po' più fuori che andare, un po' più fuori, un po' più fuori. Vai dall'altra parte vai Non troppo vicino, più lontano Ma guardala che strafiga Bella questa immagine Un bel saluto ragazzi Altro saluto Questa è una bella, secondo me bella Questa storia